fiato esploso nel petto del dolore. Anima, per necessità di avere un'anima. Cuore, per bisogno di amare. Distese, ali, di vento. Non si può più dormire sotto i portici di Bologna. Niente, niente. Vedi, quel lampione è rotto laggiù. Sembra rotto. Ma se ho bisogno di luce, io so come farlo funzionare. Guarda. Marciapiede. E cammina, via cammina, trovo l'erba e mi ci stendo a conciarmi come un cane. Di lontano un ubriaco canta amore alle persiane. Una cantonetta volgaruccia è morta e mi ha lasciato il cuore nel dolore, e me ne vado errando senza amore, lasciando il cuore mio di porta in porta. Mi hanno trascinata fuori di casa mia con la forza pubblica. Ci ho lasciato dentro tutte le mie cose. Sua figlia non lo sa mica che l'hanno buttata fuori di casa, sai? E tutte le sere crede di andare a casa, e quindi si fermano una volta lì, una volta qua, una volta di là, una volta là dietro. Oh, e lei è andata giù di testa, ma si è messa bene di brutta! No, non è vero! Per loro un barbone è una persona che ha bisogno di un panino. Se per caso vuole un pacchetto di sigarette, quello no. Quello era un lusso. Non date dei soldi a un barbone, non si sa mai che vada a spenderseli in alcol o droghe. Se poi dorme per terra o crepa di freddo, quello non importa. Quello che serve a un barbone è un sano panino. Ho consumato abbastanza alcol da ubriacare un esercito. Ho abitato in baracche, senza finestra, senza luce, senza gas, senza acqua. Sono stato malmenato, derubato per la strada. Nelle città ho cercato il bando del mio equilibrio. Mi sono ridotto alla fame in stanze grasse di pantegano. I genitori si sono vergognati di me, però voglio che sappiate che io, sfidati i giganti della letteratura, in battaglia, ma soltanto io lo sapevo. Però si potrebbe andare anche più lontano della luna, eh? Bip, comandante Kirk, destinazione Andromeda. Mi sente, signor Spock? Sarà meglio cambiare rotta, capitano. Siamo troppo ubriachi. Ricevuto, bip, destinazione Terra. Io sono una donna sulle gambe della vita. Sulla strada ci sto seduta. Tutto si rincorre e ogni giorno è per sempre e ogni giorno il sole tramonta. Mi lascia. Gioca a nascondino dietro le case. Tinge d'oro i tetti. Mentre
mentre va a cercare siti più consoni al suo splendore. Per qualche anno ho fatto la bella luce. Luci soffuse, profumi, la musica dei grandi classici americani. Frank Sinatra, Bing Crosby, Sammy Davis Jr., Dean Martin, Louis Armstrong, Nat King Cole! Il fisico perde vigore, ma la mente resta lucida. E vedi, e pensi che sei senza una casa, senza una moglie, un pasto caldo, una doccia pronta, e ti rendi conto che non hai più niente, che la sera non rientri e la sera non esci, perché sei sempre già uscito, e ti rendi anche conto che non hai altro riparo se non la tua pelle. Io prima inseguivo le cose del mondo, un bel ragazzo da sposare. La casa, le cose, ma non mi bastava mai. Non mangiavo, non dormivo, non connettevo più. Sono crollata. E sai cosa mi ha aiutato? Una mela che ho trovato per terra. Era mezza marcia. Mi son detta, questa mela sembro io, perché se da una parte è marcia, dall'altra è ancora buona. Una poesia è questa città, adesso, a 50 chilometri dal nulla, alle 2 della notte, il gusto del liquore delle sigarette, né poliziotti né innamorati che girano per le strade, in questa città che chiude le sue porte, barricata, quasi vuota, luttuosa senza lacrime, invecchiata senza pietà. Una luna priva di grandezza, una musichetta di finestre rotte. Tu non sei una barbona. Prendo l'acqua alla fontana. Il rubinetto di destra non funziona più, funziona solo quello di sinistra, che è quello del cuore, che ha valore, quindi quello che registra è la sinistra. L'ho schiacciato! Il futuro sarà di sinistra, ma non come partito, che è partito e non è mai fiorito, ma come cuore che batte e non se ne sbatte, salva cani e gatti e dà a tutti pane e latte. Micio! Micio! È scappato. Buonanotte, Micio. E quelle sono le Pleiadi. E Aldebaran. Chi ti ha detto queste cose? Basta non avere un tetto sulla testa.